Musica Questo anello? Questa è terra nostra So il dolore che provate Dobbiamo la musica Se no che mi capino ma farca Francesca, chiamiamo qualcuno Aiuto Si chiama Giuliano Ed è un uomo che non ci piace Davvero una ragazza? Non si sa per quale motivo Questo tu lo chiami lavoro? Pensaci tu Non ho detto niente finora Perché avevo avuto paura Buona giornata Minchia Antonio Che bella Calabria La colpa dei vostri affari È di questa vita maledetta Che avete intrapreso Buongiorno allora come mai Da queste parti Cosa la spinge venire da me? Questa è un'ottima notizia Proprio di turismo avrebbe bisogno il nostro territorio Alle nuove famiglie Dammi la spina Ma cacciando Salute La ricordo amore questa sciarpa È quella che mi hai regalato te Allora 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 Allora